nel vivo, abbiamo qua questo poker d'assi. Cominciamo con Massimo Contin, che appunto giustamente questa sera lo celebriamo e lo premiamo per essere una delle eccellenze del nostro territorio. Celebriamo lui e anche la sua azienda, che è il salumificio Bovolenta, che da oltre 50 anni lavora in questo campo, nel campo degli insaccati, poi dopo ci spiegherei tu un pochino. E tra l'altro, essendo nel cuore del Parco Regionale Veneto del Delta del Po, voi vi fregiate anche del logo del Parco del Delta. Ci fai una descrizione di quello che è il tuo lavoro, di come è inciso tu in questa azienda che è di terza generazione, penso, o addirittura di quarta, di terza generazione. Il tuo avvento, leggevo nel curriculum e anche tra l'altro nella descrizione dell'azienda, che con il tuo avvento e che ti sei affiancato lo zio Mimo eccetera, hai portato un'innovazione giustamente, e tra l'altro onore al merito agli altri componenti della famiglia che hanno accettato il giovane che porta novità, e non è sempre così automatico questo. Parlaci un pochino di te, della tua azienda, di cosa fai nell'azienda e cosa rappresenta il salumificio Bovolenta anche nell'economia del nostro territorio. Buonasera a tutti. La storia mia è un po' rapida da raccontare. Io andavo tutti i giorni, o quasi tutti i giorni, quando ero piccolino, all'azienda, perché mia mamma lavorava là, mio zio lavorava là e mio nonno era ovviamente titolare dell'azienda, e quindi tutti in macchina si andava all'azienda. E quindi dicevo sempre a mio nonno: guarda che quando divento grande vengo anch'io a lavorare qua. Certo, mi diceva mio nonno, sicuramente finito le superiori vieni a lavorare qua. Ho detto: nonno, guarda che l'ultimo anno delle superiori, adesso devo venire a lavorare qua. Invece mia mamma gli ha detto: guarda, o fai l'università o non se ne parla. E quindi ho dovuto per imposizione di forza maggiore andare all'università, che poi comunque sono stato contento di aver fatto, perché è sempre qualcosa di importante l'istruzione. Ma nel frattempo purtroppo erano uscite delle normative comunitarie per cui si dovevano rispondere, noi avevamo il macello sia bovino che suino, dovevano rispondere a delle normative comunitarie, cioè il famoso bollo CE, che però comportava delle spese molto importanti, per cui mio nonno decise di non continuare con l'attività di macellazione e rimaneva aperta però lo spazio aziendale con mio zio. Successivamente, per problemi ovviamente collegati a zone come la nostra, ma anche di montagna e così, ci si è reso conto che bisognava creare delle piccole strutture in grado di soddisfare le esigenze dei piccoli allevatori, che non potevano fare chilometri e chilometri per portare i loro capi alla macellazione. Quindi vennero aperti questi macelli a capacità limitata, e in questa finestra io sono riuscito ad entrare. Con mio zio, che aveva già un'attività al dettaglio importante, abbiamo iniziato da zero purtroppo l'attività di ingrosso, e all'inizio è stato ovviamente un po' difficile, però insomma come diceva prima Laila, il nostro sindaco, se ci credi puoi riuscirci. Oggi purtroppo sono cambiati i tempi e credo che non sarebbe possibile oggi ripartire da zero e arrivare ad aprire un'attività di questo tipo, per i costi che ovviamente sono oggi assunti. Per quanto riguarda invece l'azienda attuale, direi che comunque abbiamo avuto dei buoni risultati, perché insomma siamo partiti da zero. Oggi riusciamo a rifornire sia diverse piccole attività in tutto il Veneto e anche in Lombardia, Piemonte. In più siamo riusciti a entrare anche nella grande distribuzione, Aliper, Coop, Amacrai, insomma siamo contenti di dove siamo arrivati, anche se la situazione è sempre un po' difficile, perché comunque il mercato italiano è sempre, per un motivo o per l'altro, in grande difficoltà. Però diciamo che l'Italia, e prima mi collego anche al discorso che si faceva dell'America, dove comunque i problemi sanitari sono più grossi di quello che può essere in Italia. Secondo me il popolo italiano anche ha una cultura del cibo e dell'alimentazione molto attenta e molto anche piuna sana della cucina mediterranea, insomma è anche quello che permette a tutti noi di avere una qualità di vita e anche uno stile alimentare buono.
E con il Parco del Delta poi abbiamo fatto questa adesione, quindi abbiamo la possibilità di mettere nei nostri prodotti il logo del Parco del Delta, che ci permette intanto di rappresentare il Basso Polesine, il Delta in generale, ma anche e soprattutto di avere un prodotto che sia più facilmente riconoscibile dal consumatore finale. Ultimamente stiamo cercando di fare un ultimo progetto, vediamo se andrà a buon fine, quanto in base anche ai tempi della nostra dell'ASL eccetera eccetera, di mettere su un allevamento di capi allevati esclusivamente allo stato brado, quindi in totale libertà, non so come si voglia definire, per avere anche un prodotto un po' diverso. Abbiamo parlato con la grande distribuzione, quindi con Coop, Aliper, ma non solo, che questo credo sia un altro obiettivo importante, perché si deve sempre cercare di fare un passo. Gli investimenti, i progetti sono sempre difficili, ma se ci si crede penso si possa arrivare ad avere anche questa possibilità. Sai bello che ti infermi talmente tanto, ti appassioni tanto a parlare della tua azienda che si mette l'applauso. No, vedi che hai descritto la tua azienda in maniera impeccabile, poi faremo anche le altre domande, però io ho riservato a tutti voi quattro 3 domande base, visto che siamo nel Parco del Delta, celebriamo voi ma anche il nostro paese, e una di queste domande è: provincia di Rovigo, in particolar modo taglio di Po il Delta, e lo chiedo a Massimo per primo, poi dopo lo chiederò anche a voi. Qual è la difficoltà più grande di fare impresa qua da noi? Prima abbiamo accennato la viabilità, è uno dei problemi sicuramente, ma perché fondamentalmente la nostra provincia non è ancora riuscita a decollare rispetto ad altre province che siamo partiti più o meno insieme? Nel dopoguerra Treviso e Padova non era messo tanto meglio di noi. Secondo te? Beh, sicuramente diciamo che il Basso Polesine, il Delta è una zona, diciamo, la definiscono depressa, ma io non sono proprio così di questa idea. Diciamo che se pensiamo che il Delta del Po, non so se qualcuno guardava i film di Don Camillo e Peppone, no, che forse meglio di tutti hanno rappresentato il popolo del Po, la gente è fuggita da qua per tanti anni, perché comunque qua non c'erano le condizioni neppure sanitarie per poter vivere una qualità di vita buona. E poi queste persone che sono andate via sono tornate, pensavano di trovare un ambiente simile a prima, invece hanno trovato una qualità di vita migliorata notevolmente. Dopo ovviamente più persone ci sono, più la possibilità di sviluppare un'azienda è semplice. È ovvio che fare un'azienda a Milano, Roma o in quelle zone ci hanno notevoli vantaggi, sia da un punto di vista logistico, potere d'acquisto, eccetera eccetera. Però io credo che ci sia anche qua da noi tanta buona volontà. È ovvio, siamo partiti da più lontano. Ecco, dopo noi ci collegheremo anche col presidente del parco Gasparini. È un valore aggiunto il Parco del Delta del Po, secondo te? Cioè, lo stiamo sfruttando tra l'altro nella maniera adeguata? Visto che tra l'altro voi avete anche il marchio e penso anche Lorenzo. Allora, il parco è partito da poco, quindi bisogna dargli tempo, non è una cosa che si sviluppa così da oggi a domani. Ricordiamoci che quando si parlava di Parco del Delta era in forte contrasto con le centrali di Polesine Camerini, quindi sembrava che la centrale di Polesine Camerini fosse il salvavita del Basso Polesine, in particolar modo delle zone di Porto Torre ma anche delle nostre parti. Invece poi un po' alla volta, credendoci nel Parco del Delta, vedo dei notevoli passi avanti. Ovvio che siamo partiti con il Parco del Delta che erano più ostacoli, più proibizioni che libertà di fare impresa. Di fare impresa. Oggi si sta cambiando un po' tendenza, si sta cambiando un po' mentalità, e all'inizio venivano giù solo camper che molto spesso non portavano, non per criticare i camperisti, però ovviamente avevano uno stile. Adesso arriva giù gente non dico da tutto il mondo, ma vedo anche molti stranieri arrivare giù a visitare il Parco del Delta, perché per noi è normale avere questo tipo di habitat. Noi forse non possiamo apprezzare come, ma tanti
stanno arrivando e spero che avremo un percorso ancora più veloce nei prossimi anni. Ma siete affiancati voi aziende, poi lo chiederò a tutti e quattro, dal parco oppure dalle amministrazioni dei 7 comuni del parco? Cioè vi danno una mano dal punto di vista logistico, turistico, cartellonistico, o siamo ancora all'anno zero? Non siamo all'anno zero, però forse ci dovrebbe essere un po' più di incontri, un po' più di possibilità, perché il Parco del Delta oggi, secondo me, poi posso sbagliare, sta cercando di sviluppare soprattutto un discorso turistico, no? Quindi la gente che viene giù, sarà anche così per forza, però credo che assieme adesso possano crescere tante altre aziende in settori collaterali, insomma, e soprattutto credo che dalle nostre parti abbiamo diversi prodotti, io parlo del settore alimentare perché ovviamente del resto non conosco, che ci rappresentano. Nel nostro caso la tradizione che abbiamo nel settore del salume è molto importante e questo permetterà spero in futuro di poter anche portare i nostri prodotti in giro per l'Italia e che vengano riconosciuti anche dai nostri compaesani che vivono a Torino, Novara, eccetera, eccetera, grazie al logo del Parco del Delta e quindi alla zona che noi rappresentiamo. Abbiamo accennato prima, voi siete di terza generazione. In Italia si sa che purtroppo è difficile sopravvivere alla terza generazione di un imprenditore. State già programmando un futuro? Ho visto tuo figlio che gioca a calcio ed è portiere o altro, però ha la stessa passione che avevi tu da bambino di aiutare il nonnogino. È piccolino, quindi diamogli tempo, ma non voglio parlare del mio caso specifico. Credo che, e questa è una critica che faccio a me stesso, alla mia famiglia, ma anche a tutte le famiglie che abbiamo, che hanno bambini piccoli in questo periodo. Io credo che dobbiamo trasmettere ai nostri figli, per fargli del bene, che per raggiungere qualsiasi tipo di risultato serve passione, sacrificio e grande volontà. Nessun risultato si ottiene senza un grande sacrificio. Oggi questi bambini magari tendiamo a proteggerli, a agevolarli un po' troppo nella loro vita attuale ma anche nella vita futura. Se vogliamo avere un futuro brillante come è stato il Basso Polesine, ma tutta Italia fino ad oggi, ma anche negli anni futuri, dobbiamo dare a queste nuove generazioni anche questo tipo di impronta e speriamo che Alessandro continui la nostra azienda oppure faccia altre strade, basta insomma che lo faccia con grande passione, ma sapendo che qualunque cosa farà nello sport o nella vita dovrà fare tanti sacrifici. Grande Massimo, anche lui si è commosso, ha parlato del